Il primo possesso della Real Ramon Il signor prestito è avanti al palamo al fatti di Rieti Il gol di Pulvirenti Seguiamo questo calcio d'angolo Poi ne parliamo Ballone all'indietro per Sanchez Buona risposta di Tondincorner Raffaele prova a calciare Weber Strepitoso E le arle ci deve scollare di tosse Intanto qui occhio a Jeff dentro Weber è in ritardo su Raffaele Cartellino giallo Arriva adesso il fischio Parte Rodolfo Fortino Che la mette sotto la traversa Pareggia i conti 1-1 al pala malfatti di Rieti Non ha linee di passaggio Alla fine Jeff la perde Poi la conclusione Tondi sul primo palo Stanno dando prova anche di Una buona approccio E quindi insomma ci sarà ancora da vedere Intanto Avironi perde Luca Weber strepitoso Sulla linea Fortino anticipato Poi reclama il pallone dentro Prova a girarsi Punto giocatore E' entrato subito in partita E quindi insomma Intanto occhio a lineare In diagonale Rafinha per Ramon Dentro per Jelosic Di ritorno per Ramon Fortino anticipa Weber Poi il pallone lì Fortino Da un centimetro Tondi in avanti Per Raffaele Un buon pallone Raffaele Con il rimpallo Ancora Caruso A difendere il pallone A girarsi Bravo Tondi L'anticipo di Raffaele C'è De Luca Pallone per Rafinha Che rientra sulla destra Trova ancora Raffaele Di ritorno per Rafinha Che la mette dentro Ancora De Luca Si fa murare La conclusione da Weber Pallone in avanti Caruso Avironi per un attimo Liniares Tondi Super Credo ci sia stata La parata di Tondi Comunque divertente Pallone scodellato Per Sanchez Meraviglia Al volo di Sanchez Torna avanti Il signor prestito Al pala malfatti di Rieti Tanta fatica Per vincere questa partita Rafinha calcia Weber Raffaele Dentro per a Fortino Che prova a girarsi Le finte di Fortino Weber Due volte Anche su Raffaele La rincorsa di EGF La pallone per Ramon La mette per Fortino Schermo perfetto Derriarriati Doppietta Di Rodolfo Fortino Tutto molto bello stavolta Si tutto molto bello Tove Lineare scalcia Tondi E poi Ramon Vole l'uno contro uno Se ne va Ramon Viene chiuso da Tove Che va a commettere fallo E va a commettere fallo Cartellino giallo Di Avironi Attende la sirena conclusiva Un bellissimo Primo tempo Che Rarieti Chiude avanti Con sofferenza 3 a 2 Eccolo qui il fischio Perché lo punisce Weber lo chiude Visonan Jeff Prova ad andare Sul lineare Se che lo batte Poi Tondi Si riscatta Raffaele Di ritorno per Eielo Cicce dentro ancora Per Raffaele Weber Pallone dentro Per Jeff Che è sbucato Panali dietro Per Weber Raffaele Weber Tondi Si ritrova lì Il pallone Prova a calciare Fabio Tondi Raffaele Scodella Per la conclusione Al volo Di Rafinha Weber Poi a Vega Eielo Cicce Ramon Avironi Guolel Uno contro uno Su Caruso Se ne va Avironi Che calcia Avironi Ha estratto Il coniglio Dal cilindro Per il 4 a 3 Derriarietti E' un super gol Di Avironi Forza L'imbucata Aielo Cicce Caruso Dentro Per lineare Stondi Poi arriva Vega Ancora Tondi Che la mette Massimo De Luca Pallone dentro Fortino Traversa Poi Raffaele Lineare Se vince Una doppia rimpalla Offre Ila Pallone Dentro Ancora Tondi Due volte Tre volte Fabio Tondi A metterla In rimessa laterale Costretto a metterla In rimessa laterale Raffaele Reclama Ila Pallone Raffaele Per il 5 a 3 Derriarietti Gol pesantissimo Quello di Raffaele Marco Ma occhio Perché questa partita È ancora lunghissima Jonathan Caruso Sbaglia il tocco Pallone di ritorno Grande azione Del signor Prestito Che arriva in porta Col pallone E fa subito 5 a 4 Un minuto 10 secondi Se avete problemi di cuore Cambiate canale De Luca Con il pallonetto Massimo De Luca 6 a 4 Real Rieti Che partita Marco Con il bonus Praticamente De 5 palli E neanche uno Subito E Rieti Si porta a casa Tre punti Dopo due sconfitte Consecutive E' un po' di ritorno E' un po' di ritorno E' un po' di ritorno Sbagli E' un po' di ritorno